per carità non parlate e non sarò certo io a farvi rompere il voto del silenzio io capisco che le botte diventano fatiche pure a muovere la lingua specialmente in una società come questa che ha un parlo parlo come diceva il poeta poveri versi miei buttati al vento e allora uno si domanda e ma che cazzo parla fa? guardate a me io non mi affatico più di tanto si parla per parlare ma non mi applico vivo alla giornata pensando che oggi potevi peggere a ieri e che domani andrà sicuramente meglio e così tanti problemi non mi faccio ne guadagno salute la mia è una speranza l'eterna speranza che tutto cagnerà in bene naturalmente e questa speranza mi rende forze e tirannanza nel frattempo mi arrancio questo è il segreto l'arte di arranciarsi che poi ho il segreto di pulizionella perché in coppa faccio la terra ori porappa si arrangiano tutto quanto ok cazzo